Tanto si sa già chi è l'oro di Kerry Fiora Eh vedi che Fiora si gioca con l'Undine Grasp Graspo via Undine E anche Marcello Marcello Sarà fuori a fumare Io sapevo che Cine era l'oro di Kerry Non avevo dubbi Ma più che altro Fiora ci sono due scuole di pensiero Quelli che fanno la Titanichidra E quelli che fanno il leader normale Un giorno che fredda E non ho capito che cazzo hai detto Di Fiora ci sono due scuole di pensiero Quelli che fanno la Titanichidra Perché credono di snobolare di più E quelli che fanno leader normale Perché vogliono resistere di più E a dire il vero fanno la Titanichidra Io faccio la Titanichidra normale Perché voglio snobolare E a dire il vero fanno la Titanichidra E finchè non chiudono Black Cleaver E mano non cambiano Quando fanno Black Cleaver e mano Cambiano la Titanichidra normale Ma io vi sto un'altra gente Ma io vi sto un'altra gente che Si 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 deveva la Titanichidra Ma che dopo Bella spinta frosso di Varus Perché è molto virile Che palle L'allopio di di me Si e sono contro FIZZE sono in 4 Salve E' un'altra gente che si si può E' un po' Sblocco W Lo so riesci a piazzarmi un paio di YALF E' un sblocco W Ma cazzo Ma si parte di W con V fermo non scrivete in italiano scusate potremmi farmi lo start hai il graspo vi andai marcello sai si lo so importante essere diana start warfong a posto a posto chi sei tancato nessuno tutti i polvitici to stun non si non si non si non si non si Sì, si cantano, si moriranno Seria? Ancora una cazzo di guardi? Poi c'è Spuglia, ne l'ho vista o cosa? Però non è mia lei Mac No, è della colpa mia Sono un coglione, è sbagliatissimo tutto Easy Mi never exit Tranne con Zanna Tranne con Casio Ah no, è secchiutata con Zanna La prima volta no, la seconda volta si E non c'era più Smite E non c'era lo Smite più Ma quella roba non la bloccano i minion Il pisellone lungo non lo bloccano i minion No Solo per l'audience Cari, i minion non mi hanno mai bloccato Un po' tanto al Dante E' più digeribile E' più digeribile Oh Nice Ma c'è una nera sta signora che mamma mia No Perchè si è thrashato? Per favore Fizz no Fizz no Fizz no in Nights Io non ero Lui danni di Fizz Che zempio del cazzo per essere Varus però Eh Tanti danni Sì C'è il mio amico il lavoro è con il mio amico cazzo, ma posso capire il mio amico edito, zero minimo, ma adesso volo Ok, adesso sono pronto per gankar Credo che arriverà bot E lì già ha rigankato top Che bello, se fosse babysitter Secondo me è una guarda che mi puzza lì Era in top Bella caffi Dio poi Mi danni che non ho fatto in bocca Eh finzi inizia a sonbollare adesso Anche se ci sono Non ho capito però che hai preso Valus Volevo provarlo Fatti i gol e me ci sono eh E io casomai è ancora lì Se gli tirate un autoattacchio ho gli snaro Presso GG Lucio GG Vedete che è un jungle Io ve l'ho detto E' lì E' lì E' lì Il tirato un autoattacchio lì è snaro Se l'ho mancata Se l'ho mancata Evidentemente sta lì Sta mancando direttamente Nooo l'ho mancato Dio pensavo che era solo torre Eh ci mancava poco Si sa eh E' lì E' lì E' lì Un flash per il Flash del jungle per il middle E' l'ho sempre bene E' lì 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 Ah ma l'altro se ce n'è andato Dio Che danno Dovevi subito correre come un Ma che cazzo Eh non avevo il flash Ho su un TP Un award in fondo al primo cospuglio E' eventualmente Capi Cazzo E' l'ho visto Il volo grazie grazie a tutti mi salirebbe un ganchino se posso farlo poi arrivo verso l'ottom tanto oggi il suo portatore strengher la stronza ecco perchè non gli ho fatto danni 8 vengono a farvi un compagno ha flashato Nami eh occhio alla trappola cane eh non l'ho vista conosco un cazzo sto checkpoint cosa dire da se stai sulla trappola ti dacchi un disastro di damage si sapevo tausner a steba no no quella è la W la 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 e devo guardarmi come cazzo funziona quel checkpoint ok si comunque fa una marea di danni mi chiamano tra le la punta un quarto della vita al fin di un decimo di secondi oppure continuo a flashare arrivo perchè no cosa? no a me non ho flash questa non la sapevo che cosa? e quella roba che appena ha fatto Luigi non so si può andare a casa e non sapevo neanche se cosa serve ma cosa? io che palle puro parallelo al muro della lane e ci ha fatto fare per mezzo tipico ma vaffanculo dai va un varus con la ult sii gg lollo gg no tieni una cazzo di Wornance Spugli che una volta che unaina mi fa brush brush se avevo un Wornance Spugli si eravano trappati, morirla e non vuoi fare loro giusto io per te non ho fatto noi li sto per il top perché vuole sempre lo so ci sono chiesto entro per la sua vita ma non hai la ultima ero troppo lontano il test da copertà forse forza giorgio giorgio Vuoi blu? No, volentieri! Tu mi rispira. Mi sono nervoso prima di ogni performance, ma ho bisogno di quella sensazione. Credo farò una bild strana io con lui qua. No, mi lasciamo morire lì e io Fizz di fortuna. Minchiaro proprio sul bordo, io porco. E la Isa! E manca Fizz. Sto cercando di arrivare, ma non so quanto possiamo fare. Anch'io. Ho l'ultimo 8. Ok, finiti. Cazzo! Oh! Non flash! DAAA! Questo deve essere... Riuscirò a scappare. Anche arriverà Fizz, occhio. Allora, scambiare. C'è qualcosa qua. Allora, Ward. Si, io. Ci giro lungo. Oh no. Si. Eccolo Fizz. Ok, no. Ti torno. Cane ci sono. Eeeh, Max Strange. Non mi capo, non ti arriva. Jin pensa di fare un saltino troppo. Si. Sto provandovi anche un po' dappertutto. Adesso sono arrivati. Non ho l'ultima. Anzi, recollo. Facciamo facendo un campo recollo così. Chiudo anche l'oggetto da giungli. Ciò vuole dal drago lusino. E' occhio che era qua, eh. Dai, no, Fizz. Non posso che abbiamo fatto. L'ho dato io. Ehm. Ecco la cosa. Un po' di rage. Ovviamente non è che fizzino. Non è che fizzino... Non è che fizzino, non è che fizzino. Non ho fatto. Ok, explica. Oh ok. Sto, sto arrivando con calma in top. No, non ferere questa.. D scope. Credo che comunque andrò di... fare una build tipo la Graves. Fu la D Nel senso credo farò malmorti o sei mano Eh dai te pareva Che Cristo Sì ma vaffanculo Che tempismo cazzo Oddio Sì ma vaffanculo Faccio Ah il tp Io no No parlavo con Marcello Semare giampa sull'onda che ha messo E' o Gigi Se potessi saltare in molte direzioni da lì Sei Se push a non posso ti pare vota E' o Buono E' delissima porco dio Dio Io non capisco ogni volta che c'è dove cerco di cancare o 16 Oddio quando succede tutto una cosa che non sopporto porto cazzo partito con un solo ma penso un po cazzo una c'è l'ho visto ho visto fitz non lo so prendi un giangolo decente dai puttani i nuovi nuovi hai perso cazzo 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 aveva tappato mondo per cento si cazzo facendo fitz che così tancoso zonia cazzo ma 1.500 hp cazzo cazzo roma roma cazzo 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 una台 cazzo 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 Speravo di salvarti. Io cane, ho le bestemmie. E la bot sta venendo nudi. Cazzo, mi fai. Cazzo! Cazzo, seccato. La bot dove è andata? Per questo bot o per...? Cosa ancora qua? Manca Fitt, però. Fitt, no, Fitt. Dai, c'è, c'è. Sempre la bot. Questa, la. Questa, la. Questa, la. Questa, la. eh sì ma Luzzo se non li vedo non la uso no non dà visione non dà visione quattro colpi sono fermo in base e la squad gm c'è la scopo della triplo e noi stavano andando a both side forse è mid eh mi prendo la torre sono in due no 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 la prendo ok c'è anche Nami ok io Lucio l'ho messo in fiora eccola ok mi ha bettato anche a me la flash fiora tutta vita no? eh può cammino di metà eh può cammino di metà oh come ho i dei c'è l'occasione eh ha già ultato chiarotta eh si no mi sono racconto non ci credo cazzo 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 si va di tristana funziona sulle ward dopo si va nell'aide di tristana si sono quasi in range per la W cazzo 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 ti temerà ti semplice hai giocato capito ok io arrivo a no ward sono appena vivi l'oro eh chiaro, chiaro, non ti faccio qualcosa? vabbè non ci... ci stanno a tutti ma... ho anche le hongard ok e là ci sta arrivando quello di avere 3 ad carry ok io andrei a splittare top ok io vico occhio Fizz, occhio Fizz, occhio Fizz se no siamo un mini bait e io l'ho ultima no no, ho 2007 gold, fami il nardbacker allora è venuto a splittare top no, l'ucce non ci sono, ho l'ultima... fenda della torre ma... però possa mi aiuto? sono qua io, però non mi vedo solo per l'audience do i show my true face manca nami eh fai la z che... che ho passato a prendere la top ok allora mi fermi ci faccio che c'è un po' qualcuno di là lo sto beccando? no boom baby cazzo cazzo no vabbè occhio la ulti no cazzo cazzo tu dici? marcello non è stato non ascolti però no, non la batti, siamo ma c'è chiappa no, la sulta è finita farò è andato giusto stil fioramento con un inibitore da un secondo mi divertente stai arrivando devono la ulti e poi sono 0-7-7 insomma c-c-c-c-luzzo hai la Q perfetta ma tanto stiamo prendendo obiettivi quindi chi se ne fregato lo scorcio finchè mi ammazzano e non ci guadagna niente io sono contento ho preso solo la prima torre in mid ma sai torre in inibitore è friscona e tu ho il blu Lollo sì blu così ho il 55 di codore vache che bella tristana con una sfondazione finiti 380 di addirittura io sono un po' di troppo ho poco a d eh, mi sta dalla mercurio adesso prima io ho un infinito oggetto da giungla mezzo a giugno mezzo a giugno ex drink e 380 di addirittura eh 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 ti robo i lupi che ero sono un po' in dietro ma ti penso che chiaro sia quello che mi sminchia se ti avessi bene eh bella ragazzi ho ricevuto la W ho il pubblico che mi stiano per entrerlo qui sì più o meno che cazzo come c'è Marco kebab ma cosa stanno facendogli in zona drago che non lo avete capito non so non c'è il drago stanno derpando ora ma io ho trinkato blu in otto i was paid to quit on a kill the show ok 3 3 2 1 in pratica l'unico melee che abbiamo è un assassino easy eh beh se ho ben capito ma punite quella che voglia ok ho solo una quarence no eh io l'ho presa che ero eh l'ho mancata io CILUCCIO no così mi piace quando cheat morta no morta no vabbè boh perdono la torre raga qualcuno se la tanki va giù senza wave e te la wave adesso tranquillo si ma così la tieni per la torre dopo ho una yo mumu no ho una e una l'ho preso no cazzo no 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 Sì! Morta! No! Scendi! Morta! Mi sono teccato io la torre per te Non mi sono teccato Non mi sono teccato Non mi sono teccato Andate be' andate be' che finisco io Tanto Marcello sa capito No, non mi sono teccato No, hai fatto una chiusa Perché Marcello per qui No, non c'è altro No, non c'è altro Dovevo esplodere tipo tutti adesso Non penso neanche abbiano buildato armor Hanno molto lifesteal No, non hanno lifesteal Fiora Fiora non ha buildato armor Che archetto faccio? Ho pensato meglio fare tante Mercury Per una Diana 07 Ebbè Il cara con Varus era 3-1 Ebbè guarda che cincini abbiamo Ha pregato la vostra fila Hanno totalmente sbagliato l'itemizzazione allora C'è un build up Break up Break up They won't break up E io ci sto andando Lo tu le mani come, lo tu le mani come Ma cazzo Eh però c'ho un Fitz che mi sta per entrare dentro Eh lì è l'Hcshh jinkana E' lì è l'Hcsh jinkana Ma c'è qui E' tutto il nord E' tutto il nord E' mi accalcio tutto il quattro E' mi accalcio tutto il quattro Quello è lo stesso Torrami tutto luce Insomma noi Arriva Fila vuota per scavarli Guardate che qua è guardato Sì Ma come funziona quello snare? Se hai applicato un auto attack, snare ha? Auto attack o spell tua o alleata Entro quanto? Non mi ricordo Spell tua o alleata con baross 4 secondi E snare ha per 1,25 Ma Fizz, dodge ha giusto così ti prendo quella Ma baffanculo Mi hanno guardato qua Ho preso Io no Hanno l'inibitor giù comunque, il fiore è in base Adesso va tutto L'ultica non parte Ok, 2G Buona Sto salvato Eh Fizz è entrato malissimo su di me Appena finisco l'archetto Anzi mi fa... La Quicksilver mi toglie le ulti di la... Una Fizzola al Baron che magari... Ritroghiamo lì Una Quicksilver... Credo che lo fissi... Attraverso le scena passate colpo La Quicksilver mi toglie le ulti di pizza Dai che ne dite proviamo a far stare un Baron Lotte pushato, qui si arrivano li vediamo La Quicksilver mi toglie le ultime Io non so arrivare di TV on guard Dai io e io dici se qua che arrivo Bene se volete cosa un po' Ci sarai lì su tutti i vivi Trovata ragazzi Non è vero Non adesso Forse non Non serve una visione Oltre in testa Non ho già Non ho slot Bordato non è bordato Oh raga dai andiamoci Troviamoci Adesso dai per favore Forse riposizione Bastate Bastate Super Focus Baron No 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 Ci vedete il coglione col TP Io critico Es nero Es nero Esatto F**k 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 PG bella ulti L'ultimo got morto Aspetta il reset della W e si salta Leggendari What? Io avevo detto che era un jungler Nessuno mi cazzo Inbita il top Inbita il top Vado vado Vinciamo la partita Sì vinciamo la partita Sì vinciamo la partita Sì vinciamo la partita Tristana in effetti Tristana Sì vinciamo la partita Sì vinciamo la partita Comunque è abbastanza spaccato di line Perfizio Ehi vinciamo la partita Quinto livello con Con